tutti i protagonisti di questa 2 giorni fanese. Apre la sfilata la bandiera italiana accompagnata dai dirigenti federali, dai rappresentanti delle istituzioni locali, dagli organizzatori e dagli arbitri, dai giudici di gare che arbitreranno le gare. È il momento delle squadre, prego! Per l'Abruzzo concorreranno ai titoli di campione d'Italia le seguenti squadre di Basket Pescara, Nuovo Basket Aquilano, Iale Epica Pescara e Adriatica Pescara. Eccole le squadre dell'Abruzzo. Per il Pescara Basket, Nuovo Basket Aquilano.